Partiamo con Cage Allora partiamo con Cage, poi ci facciamo Costa Catalana e poi le P di Sgribazza e Praci Eh non di Sgribazza, di Sgribazza e Low Red Che cazzo di beat eh? Chi è? I love this beat eh Allora devo essere sincero inizialmente mi dava un po' una vibe di gimmick Però sentendolo al microfono ci spinge che ci spinge Alla fine quello che conta è il microfono, quello che ci metti, l'attitudine che ci metti Mi fa ridere che è il McDonald di Sassari questo Ma che cazzo di produzione li ha fatti lo di Sgribazza? Lui lo sta mangiando Lo sta mangiando Ma poi mi stavo chiedendo Ma che cazzo di fine ha fatto Malakai? Mi è venuto in mente come rapper ma vabbè Perché venendo tutta la scena di Sassari Cazzo lui non ho più sentito parlare Non parlo di Benzo, di Molly, di Sunny, di Perko Spack la tua wave, diemo tristi Classe 98, ai piedi 98 Non sporco le necchie, nemmeno le narici In periferia, vogliamo passare dalla classica fiat alla classifica fini Fa cocain I don't do the shit Sì, sì, fa un culo Mi dà un po' una vibes questo beat da... che ci sta Da quella di Ganna e l'Iluzzi Vert Nananana, nananana bitches con questa chitarrina un po' tipo western all while west western western che si guarda mio nonno è un mix tra più western e tradizione sarda un po' una roba del genere va bene coca? si si se lo man lo vuoi? oh my god è veramente incredibile regalano l'asciugamano no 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 ok vabbè ci stava cazzo se l'ha mangiato come si chiamava la canzone parassiti questo è in live ti gasa ti spinge allora dove sei dove sei eccoti qua eccoti qua non vogliamo parassiti? schiaffoni per tutti anche questo mi da molto una young thug gun vibes già come inizia schiaffoni sì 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 oh wow do you want me to say? mmm i love you i love you i love you mi ha giara mia gara come nel mio conto usa la 30 da quando c'è laserino si è passato come ieri ti ho scordato come spicio in den tre cassetti cosa ci aspetti a casa se non dimostri niente resti appesa ad un filo come con le mollette no non va bene io non voglio vedere i miei salvare i soldi per pagare le bollette più dalla costa catalana per la costa catalana lunga vita chi mi ama chi è chi prima si infamava ora sta facendo squadra per fare la concorrenza la mia fama ma non c'è storia non c'è cosa si ripartica come la plastica dentro un microwave non verso vestiti fake stringo le mani e fecchio non ci foto con te non sta mollando un respiro cazzo non sta lasciando un attimo per respirare di cose che non vi vai vai a seguire so bene che fa messi beni sono fratelli perché inizia a spenderli se inizia a splendere come avessi carati sulla pelle anche chi non ci crede finirà per ricredersi dalla costa catalana per la costa catalana lunga vita chi mi ama chi prima si infamava ora sta facendo squadra per fare la concorrenza mia fama non c'è storia non c'è cosa tutti di plastica come la plastica dentro un microwave non verso vestiti fake stringo le mani e fecchio non ci foto con te bellissima bellissima cazzo e cazzo sempre love this beat ma che cazzo di beat fa cosa mi ha dato su per una gunna young tag vibes ma bellissima ma che ci sta di brutto però ovviamente è riadattata non clamorosa però mi dà quella vibe ci sta bravissimo razza e mi chiama proprio a è andato la verità non ho fatto molta attenzione al testo perché ero preso da boh dalla musicalità però cazzo ci è andato giù papa papa non ha lasciato un attimo di respiro nessun tempo morto bravo così si fa da questo senti la fame la grinta la voglia di marcatroia adesso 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 c'è e adesso però c'è cosa c'è dobbiamo spostarci mi sa con la storia di amici che non ci sono stati neanche se neanche sei come in mezzo alle cose sei finita tra le mie tu non sei così le mie le tue storie non hanno unione sono incrociate quel semaforo lì io non so che ti aspettavi i miei amici siamo provinciali non siamo stati neanche a Bally Però in città ambali In affari dai quali Voglio tenerti lontana perché Ti porteranno lontana da me E la cercare me negli altri E tu dimmi se Hai trovato quel che cercavi Non mi ricordo cos'è questa roba È tipo Afrobeat Dancehall una roba del genere Afrobeat, dancehall, reggaeton Molto alla Skepta Wizkid Quella roba là ci sta mica Vocalmente loro ci stanno andando fuori I nostri sguardi non cambia La nostra alchimia E poi ricordo che Ti giravi mentre ti tagliavi Non vorrei che ti guardassi Devi lasciar liberare il tuo corpo Questa è farlo muovere Ma come non lo sapevi Nascondere l'amore E vorrei tanto starti alla larga Molto anche una work Work vibes Work di Rihanna E Drake Ma a parte musicalmente Ma anche proprio nel video Cioè mi sento in quel video Con la tipa così In discoteca Luci soffuse Illuminati Un po' stile discoteca Club Chiuso aperto D'estate Così che te la bagni Credo ma ti ho dato come a nessuno mai Tu neanche sei come In mezzo alle cose Sei finita tra le mie Tu non sei così Le mie e le tue storie Non hanno un'unione Ci sono incrociate A quel semaforo lì Io non so che ti aspettavi I miei amici siamo provinciali Non siamo stati né a Cali Né a Bali Però in città Anbali In affari Dai quali Voglio tenerti Lontana Perché Ti porteranno Lontana Da me A cercare me Negli altri E io Contaglio Sono forte e fragile Fidarmi per me Essendo sopra le righe Non è fastidioso Ed è molto importante Questa cosa Sì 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 Comunque più Drake vibes Drake vibes Suopera Pare ей Ok Sì Eh Questa Trova Rituala Sì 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 Non siamo stati né a Cali né a Bali Però in città Uno, due, tre Dai quali Voglio tenerti lontana perché Ti porteranno lontana da me A cercare me negli altri Allora devo dire Unexpected Non mi aspettavo una roba del genere però Devo dire che funziona De funziona Soprattutto c'è quando sale Low red Cioè è particolare Molto alto però allo stesso tempo non è fastidioso Non è Che è una cosa molto importante secondo me Non è too much capito È proprio giusto Bella questa Un po' particolare Per vibeartela in discoteca Un po' alla work Un po' anche One dance Drake Capito un po' quella roba là Sempre che poi Che secondo me Ci sta bene sempre col tema Sardegna Spiagge Capito Palme Più o meno mi da sempre Quella sensazione Molto bella Molto bella Poi da risentire Da risentire sicuramente Love me è l'altra Epi Proprio due tracce hanno fatto Ah no L'altra è teenager L'altra è teenager Cazzo Sentiamo invece teenager Allora una è più romantica Diciamo un pochino più da club Da serata Per tipo Vediamo quest'altra Su cosa In che direzione va Perché avendoci due tracce Dunque devi ricoprire Almeno due sfere Per far espandere Cioè per farti Come dire Un progetto che più o meno Penso voglia ricoprire Vari i loro lati Cioè non solo Quello magari più da club O da Amoroso Eravamo cinque amici di provincia L'acento marcato E nell'armadio Più di una tuta grigia Ci raccontavamo storie Dentro una cantina I problemi erano scuola e figa Ma poi levarono il camion A mio padre Ci rimasi male E quando rubavano la moto A pepe uguale Mentre una donna prega Suo figlio non cresca male C'è un'altra che si impegna Per poterlo rovinare Non è cosa Minchia fa Questa l'ho letta oggi Mamma mia Cioè ci sono queste Queste bivalenze Incredibili Chi ha il pane Non ha i denti E chi ha i denti Non ha il pane Non te lo dimentichi mai Tu ti rifiuti E non te li dimentichi Quelli ti segnano Ma lo stesso tempo Ti fanno crescere Incredibile Ok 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 Hai capito cosa vogliamo fare qua No non andarmi su questa Isciva Vibes Dribati Prego Ridevano di me Ritevano di me Ma la lin Nessuno a me Dava una lira Parte Mnoke Neggere a cui devo La mia vita Piangevo La notte Stringevo i denti Non sai cosa vuol dire Sentirsi un peso Per i miei È ok In la testa Mio replay Momenti che non vorrei Pensare ma a volte Ci penso Starei Meglio senza di lei Ma sta dentro di me La sento anche quando non la ve Rubavamo, buttavamo giù specchietti Per sentirci veri con noi stessi Agli occhi dei balordi Maurice Gris Non rifotti siamo qui Per i nostri familiari e amici Che ha sputato sangue per noi Ok, nella testa mia ho un replay Le nostre serate da teenager Nanananana Fino alle 6 Tu non sei più tra i pensieri miei Ok Bellissima sti idea di riprendere e sono quelle cose bravi bravi non so come dire però bravi è la giusta mossa bella anche questa anche questa unexpected allora due tracce molto comunque all'inizio complimenti a che ha fatto le produzioni che posso sia I love this beat è prisoner forse è prisoner complimenti a loro che hanno fatto le produzioni due tracce molto intime devo dire tracce molto intime molto personali una più mai più amorosa l'altra più passato vita adolescenza amici strada strada diciamo interessante molto interessante allora questa teenager ha del potenziale allora sia l'altra potenziale però love me ha potenziale secondo me viene un pochino più snobbata magari da qualcuno perché dice no vabbè c'è il reggaeton capito dicono così no il reggaeton poi magari vanno e si ascoltano ma c'è questa può è quella che può proprio far far conoscere il nome perché un mix tra arte mossa giusta cioè non è perché non è marketing cioè non so come esprimerlo però capito prendere una c'è stata geniale questa idea di prendere il ritornello di replay e ricantarlo già è stato fatto da non di replay però riprendere un ritornello di una famosa di una canzone famosa del passato soprattutto e poi riadattarlo citandolo rendendogli omaggio e usandolo in funzione di quello che si vuole esprimere nella propria traccia ed è capito la cosa che secondo me può aiutare anche a far avvicinare altra gente per questo ritengo che sia una mossa giusta questa che hanno che hanno fatto però due belle canzoni due belle canzoni cioè la verità secondo me il livello è alto cioè non per me per l'italia secondo me questa è roba buona originale fresca